Nella video-lezione precedente ci siamo occupati del verbo spostare e in questa video-lezione ci occuperemo del verbo muovere, bevegan. Verbo muovere, bevegan, muovere, bevegan. Indicativo presente, indicative presence. Io muovo, ich bevega. Tu muovi, du bevegast. Lei muove, sie bevegt. Noi muoviamo, vi abvegan. Voi muovete, ich abvegt. Loro muovono, sie bevegan. L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum. Io muovevo, ich bevegt. Tu muovevi, du bevegtest. Lei muoveva, sie bevegt. Noi muovevamo, vi abvegt. Voi muovevate, ich abvegt. Loro muovevano, sie bevegt. Il participio passato del verbo muovere, mosso. Mosso, bevogen. Mosso, bevogen. Passato prossimo. Perfetto. Io ho mosso. Ich habe bevogen. Tu hai mosso. Du hast bevogen. Lui ha mosso. Er hat bevogen. Noi abbiamo mosso. Wir haben bevogen. Voi avete mosso. Ihr habt bevogen. Loro hanno mosso. Sie haben bevogen. Futuro semplice. Futuro eins. Io muvero. Ich werde bevogen. Tu muverai. Du wirst bevogen. Lui muvera. Er wird bevogen. Noi muveremo. Wir werden bevogen. Voi muoverete. Ihr werdet bevogen. Loro muoveranno. Sie werden bevogen. Futuro anteriore. Futuro zwei. Io avrò mosso. Ich werde bevogen haben. Du avrò mosso. Du wirst bevogen haben. Lui avrò mosso. Lui avrò mosso. Er wird bevogen haben. Noi avrò mosso. Wir werden bevogen haben. Voi avrò mosso. Ia vedet bevogen haben. Ia vedet bevogen haben. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal preteritum del coniuntiv 2. Io muoverei. Io muoverei. Ich bewegt. Tu muoveresti. Du bewegtest. Lui muoverebbe. Er bewegt. Noi muoveremmo. Vi bewegtan. Voi muovereste. Ia bewegtan. Loro muoverebbero. Sie bewegtan. L'imperativo presente. Imperativ presence. Muovi. Muovi tu. Beveg. Muoviamo noi. Bevegen via. Muovete voi. Bevegt. Ia. Muovano loro. Bevegen sie. Säferken. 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 Grazie.